5, 4, 3, 2, 1, vai poi destra 5, occhio interno, destra 5, occhio interno, occhio interno, poi 100 sinistri, destri questi qua, poi sinistra 5, questo 50, 5, 50, destra 6, 70, e al palo sinistra 5, meno, 5, meno, 30, 30, 5, meno, poi destra 5, dosso in due tempi, in due tempi, dosato, 50, dosso e 70, 70, e frena, frena, sinistra 1, 1, subito, sinistra 2, lunga, 2, lunga, e subito destra 1, lunga, gira, 50, sinistra 4, per destra 5, occhio qua, 4, per destra 5, subito sinistra 1, apre, subito sinistra 1, apre, 50, allo spigolo destra 2, poi occhio alla compressione, 30, sinistra 5, ci sarà di nuovo la macchina e l'olio per terra, come prima, se non l'han tolto, occhio, qua, eccolo qua, perfetto, e tornante destro, 70, tornante sinistro, tornante sinistro, come la senti, dietro, abbastanza bene, ok, sempre attenzione negli appoggi, eh, però, 50, ritardo in versione destra, ritardo in versione destra, sinistra 6, sinistra 6, lunga, 6 lunga, stringe destra 5, 70, destra 5, 70, sinistra 6, dossata, 6 dossata, 70, 70, poi, sinistra 5, sinistra 5, lunga, per destra 6, lunga, 50, destra 6, lunga, 50, al cimitero destra 6, 50, e dosso sinistro, subito taglia destra 6, dosso sinistro, subito taglia destra 6, destra 6, 100, destra 4 lunga, taglia destra 4 lunga, questa, poi, dosso e sinistra 4 taglia, dosso e sinistra 4 taglia, 4 taglia, 30, poi, destra per sinistra 5 destra per sinistra 5 50 e a rail sinistra 4 sporca 4 sporca 30 destra 4 meno no 4 meno no questa qua è 4 meno no poi destra 5 taglia 5 taglia dosso e 50 dosso e 50 e pela sinistra 5 e destra per sinistra 4 sporca poi destra per sinistra 4 sporca questa 4 sporca qua eh poi sinistra 5 taglia subito destra 3 più sporca 3 più sporca albieri qua eh poi destra 3 sporca forse no occhio ok per sinistra 3 taglia questa sporca poi destra 5 destra 5 e stai a sinistra per inversione destra più pulita possibile via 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 50 dosso sinistro dosso sinistro 30 poi di nuovo dosso sinistro ancora e alla chiesa occhio dosso scende a destra molto sporca molto sporca poi destra 2 apre 30 2 ok molto sporca eh ricordati destra 2 apre 30 2 eh questa anche qua poi dosso destro continua destra 4 ok poi accenno sinistro e destra sporca accenno sinistro e destra sporca e albieri destra 2 occhio taglia brutta sporca occhi in esterno brutta sporca subito sinistra 4 dosso atta lunga subito sinistra fatta dosso atta lunga 30 e taglia sinistra 3 e taglia sinistra 3 e poi accenno destro ok 100 sinistra 5 50 5 50 poi sinistra 5 ancora sinistra 5 ancora 100 e allo spigolo sinistra 5 lunga chiude lunga chiude e subito destra 2 vai lunga chiude 2 vai 70 sinistra 4 fine rail 4 fine rail destra diventa subito destra 1 destra diventa subito destra 1 e sporca l'ingresso occhio poi qua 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 30 tornante a destra occhio interno occhio interno per sinistra 2 gira sinistra 3 taglia 2 gira sinistra 3 taglia occhio eh 3 taglia in destra 3 tela in sinistra 2 in sinistra 2 poi 30 destra 3 e sinistra 1 lo stop sinistra 1 lo stop 30 dosso scende occhio interno dosso scende destro occhio interno 50 vista sinistra indosso 30 sinistra indosso 30 e sinistra 3 lunga sporca e sinistra 3 lunga sporca questa occhio la staccata bravo destra 3 apre poco ottima occhio poi sinistra 3 frena frena sinistra 3 frena frena 3 frena frena questa qua eh dosso scende in destra 2 dosso scende in destra 2 2 e sinistra 3 sporca taglia questa ok taglia ceno destro e ceno sinistra destra 1 dossato oh bravo destra 2 non fare minchiate destra 2 2 e poi dosso destro sinistra 2 lunga sporca 2 lunga sporca 2 lunga sporca e poi 50 sul dosso taglia destra taglia destra il muro dosso destro taglia destra il muro dosso destro dosso destro poi di nuovo addosso 70 addosso 70 e fare una frena destra 3 3 50 sinistra 2 sinistra 2 e allo stop sinistra 1 non tagliare 100 sinistri 100 sinistri poi 100 e destra 6 100 sinistri poi 100 e destra 6 occhio qua degli appoggi eh destra 6 per sinistra 5 lungo 5 lungo 5 lungo occhio qua poi destra 4 taglia sporca destra 4 taglia sporca e sinistra 3 più taglia destra 4 sporca e sinistra 3 più taglia 3 più taglia poi 100 destra 6 per sinistra 6 lunga destra 6 per sinistra 6 lunga per destra 3 taglia vai occhio alla staccata eh 6 lunga occhio 6 lunga destra 3 taglia vai 3 taglia vai occhio alla staccata Poi, sinistra 30 Sinistra 30 Sinistra 5 Min sinistra 2 per inversione destra Sinistra 5 per sinistra 2 Min inversione destra Via, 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 via Così, dai Cento Sinistra 4 taglia 4 taglia 50 4 taglia 50 E al muro destra 4 non sbagliare, non fare minchiate, destra 4, 4, adesso subito sinistra 5, subito stai largo e stai a sinistra per il dosso destro, ricordatelo, è quello bastardo, 70 vista, sinistra 5, 50, occhio con i veloci, sinistra 5, 50, poi, sinistra 5 vai, 5 vai, 50, 50, ora se balla, sinistra 5, dosata, dosata, 70, sinistra 6, sinistra 6, 100 vista, 100 vista, ok, al palo, sinistra 5, poi di nuovo sinistra 5, occhio, sì, è una 5, occhio, poi sinistra 5, 100, e occhio, destra e freno a sinistra 1, occhio alla staccata qua, che è sporca e bagnata, e scompone, ok, sinistra 6, tardestra 3, tardestra 3, 100, sinistra 6, sale, 6, sale, e sinistra 3, taglia, sinistra 3, taglia, per, inversione destra, occhio che c'è poi la macchina, eh, pulita, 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 via via via, così, era bellissimo, destra 4, forse, 4, forse, e sinistra 4, meno, dossato, 4, forse, e 4, meno, dossato, tossato, 50, via, via, madonna, bravo, madonna, sei guidato, bravo.